Benvenuti allo studio del venerdì nel quale continueremo ad esaminare la lettera di Paolo ai Romani. In particolare questa sera la seconda parte del capitolo 5, il peccato e la grazia a confronto, Adamo e il nuovo Adamo, vie d'uscita. Inizierei con una citazione presa dal libro di Robert Raymond, edizioni Alfa e Omega, dal titolo Paolo missionario e teologo. Di seguito la citazione. Se gli uomini non sono peccatori, non hanno bisogno di un Salvatore. Se gli uomini non sono perduti, non hanno bisogno della misericordia del Signore. Soltanto quando per mezzo della grazia di Dio gli uomini vedono se stessi come sono veramente, cioè peccatori, incapaci di salvare se stessi e colpevoli davanti a Dio, saranno in grado di vedere il loro bisogno dell'opera salvifica di Cristo. Infine, negare o lo stato di integrità che l'uomo e la donna avevano in un giardino, in riferimento a Genesi 1 e 2, oppure negare la necessità, la successiva caduta volontaria che li ha posti in una situazione di corruzione e di miseria, Genesi 3, significa privare la croce di Cristo dell'unico contesto nel quale abbia un qualche significato. Aggiungo da questa citazione, se ci è concesso, potendo dire che la croce di Cristo si pone già tra i primi versetti della Bibbia, in particolare nei contesti proprio di Genesi 3. L'autore della Torah o dei 5 libri di Mosè avevano ben chiara una teologia della creazione, della caduta e della redenzione. La Genesi del Vangelo, ovvero il suo inizio, in parole tecniche, il proto-evangelo inizia proprio da dove tutto ha inizio. È un giro di parole, ma ci dà il senso del dove e del quando inizia l'opera di Dio nel recuperarci a sé. Pertanto, la sfida di questa sera è raccogliere la tensione che c'è tra l'uomo e Dio, tra le conseguenze del peccato di Adamo sull'umanità e l'idea geniale di Dio di porre rimedio nel dono, questa sera parleremo di dono, del dono del Figlio. Romani 5, versetto 10, ci agganciamo alla sessione precedente. Romani capitolo 5, versetto 10. Se infatti mentre eravamo nemici siamo stati riconciliati con Dio mediante la morte del Figlio suo, tanto più ora che siamo riconciliati saremo salvati mediante la sua vita. Vogliamo pregare. Signore, questa sera siamo di fronte alla tua parola e davanti ad essa noi ci umiliamo, Signore. Prendiamo coscienza che è una parola che proviene da te, è una parola che narra la nostra esistenza, narra la nostra condizione davanti a te, ma narra anche la risoluzione. E noi questa sera vogliamo raccogliere le indicazioni che troviamo in questo testo. Ti ringraziamo per la vita, perché la vita è un dono meraviglioso, Signore, non solo nella nostra quotidianità, anche oggi tu ci hai dato un giorno di vita, ma questa sera vogliamo anche scoprire come ricercare la vita, in chi ricercare la vita e soprattutto appropriarci di questo dono che viene dal Signore Gesù. Per questo ti ringraziamo e ti benediciamo nel nome suo. Amen. Siamo qui questa sera per celebrare la vita perché riconciliati a Dio mediante un atto compiuto in se stesso, ovvero sacrificare suo figlio alla croce, e siamo qui questa sera per celebrare una vita abbondante in Cristo. Ulteriore premessa che ci aiuterà a conoscere il terreno nel quale entreremo, come se fosse anche sconosciuto per alcuni, la malattia, quella che in un certo senso subiamo, come anche la morte, per non dirci ciò che accade alla Terra, intesa come pianeta, riceve le conseguenze di una rottura di un'alleanza tra Dio e l'uomo,
con innumerevoli ricadute, conseguenze, possiamo dire, sul creato, potremmo parlare di cosmo e quindi anche sul nostro corpo. Pertanto non faremo solo una discussione spirituale questa sera e circoscritta all'anima, ma una discussione che ci riguarda la nostra pelle, il nostro corpo. Dovrebbe stimolarci ad essere interessati alle cose di Dio. Ecco il testo di questa sera, Romani capitolo 5, leggeremo dal versetto 12 fino alla fine. Perciò, come per mezzo di un solo uomo il peccato è entrato nel mondo e per mezzo del peccato la morte, e così la morte è passata su tutti gli uomini perché tutti hanno peccato. Poiché fino alla legge il peccato era nel mondo, ma il peccato non è imputato quando non c'è legge. Eppure la morte regnò da Adamo fino a Mosè, anche su quelli che non avevano peccato con una trasgressione simile a quella di Adamo, il quale è figura di colui che doveva venire. Però la grazia non è come la trasgressione, perché se la trasgressione di uno solo molti sono morti, a maggior ragione la grazia di Dio e il dono della grazia proveniente da un solo uomo, Gesù Cristo, sono stati riversati abbondantemente su molti. Riguardo al dono, non avviene quello che è avvenuto nel caso dell'uno che ha peccato, perché dopo una sola trasgressione il giudizio è diventato condanna, mentre il dono diventa giustificazione dopo molte trasgressioni. Infatti, se per la trasgressione di uno solo la morte ha regnato a causa di quell'uno, tanto più quelli che ricevono l'abbondanza della grazia e del dono della giustizia regneranno nella vita per mezzo di quell'uno che è Gesù Cristo. Dunque, come con una sola trasgressione la condanna si è estesa a tutti gli uomini, così pure con un solo atto di giustizia la giustificazione che dà la vita si è estesa a tutti gli uomini. Infatti, come per la disubbidienza di un solo uomo i molti sono stati resi peccatori, così anche per l'ubbidienza di uno solo i molti saranno costituiti giusti. La legge poi è intervenuta a moltiplicare la trasgressione, ma dove il peccato è abbondato, la grazia è sovrabbondata, affinché, come il peccato regnò mediante la morte, così pure la grazia regni mediante la giustizia a vita eterna, per mezzo di Gesù Cristo, nostro Signore. Fin qui la parola del Signore. Sarà opportuno evidenziare dei temi che si ripetono cercando anche una struttura nel testo. Versetto 12, perciò, dirà Paolo, come per mezzo di un solo uomo il peccato è entrato nel mondo e per mezzo del peccato la morte, guardate i dettagli, e così la morte è passata su tutti gli uomini perché tutti hanno peccato. Ora proviamo a smontare, se vogliamo dire, proviamo a strutturare, a dare una struttura a questi versetti. Il peccato è entrato nel mondo per mezzo di un solo uomo. Questo è il primo punto di questa sera. Lo ripeto. Il peccato è entrato nel mondo per mezzo di un solo uomo. E questo è il primo punto. Secondo punto. La morte, tra parentesi possiamo dire, venne nel mondo attraverso il peccato. Terzo aspetto. La morte è passata su tutti gli uomini perché tutti hanno peccato. Cosa percepiamo in queste parole? Intanto percepiamo l'assenza delle distinzioni che avevano caratterizzato i capitoli precedenti. Distinzione tra gentili, giudei, distinzione di varie categorie di persone, tra religioso, lo scettico. Di fatto si respira una certa universalità. Si parla di mondo, si parla di peccato, si parla di morte. Il testo ci dice subito che esistono due uomini, Adamo e Cristo, con i quali bisogna identificarsi e in base alle scelte individuali si determina anche un destino. Se si appartiene ad Adamo, scopriamo che egli è condannato a morte a causa del suo peccato. Se si appartiene a Cristo,
si è acquistati a vita eterna per un atto giusto, giuridico e di obbedienza che egli ha compiuto a Dio. Non sono questi due uomini uguali in potenza, che sia chiaro, perché l'atto di Cristo è in grado di superare gli effetti e le conseguenze di ciò che è accaduto ad Adamo e a tutte le generazioni successive. Potremmo dirci amen per questo, che c'è qualcuno che ha vinto anche sul primo Adamo. Cristo ha vinto anche su Adamo e le sue conseguenze. Chi riceve il dono che Dio ha offerto in Cristo trova sicurezza e gioia. Vedremo che questa sera andremo verso il tema della gioia. Questa sera celebreremo proprio la gioia nel sapere che il secondo Adamo, cioè Cristo, ha vinto sulla morte, quindi ha vinto sull'intruso. Questo è l'elemento che vogliamo evidenziare questa sera, che è il peccato e le conseguenze che questo intruso ha determinato a tutta la creazione, ovvero la morte su tutti gli uomini, stabilendo la grazia che nel dono stesso è rappresentata. Questa sera siamo tra due poteri in confronto. La disubbidienza è vinta dalla ubbidienza. Sentiremo termini come questi, sono termini di paragone tra due realtà. Se rileggiamo il versetto 12, perciò come per mezzo di un solo uomo il peccato è entrato nel mondo e per mezzo del peccato la morte, così, quindi c'è un come e c'è un così. Così la morte è passata su tutti gli uomini perché tutti hanno peccato. Troveremo anche termini che negano qualcosa, versetti 15 e 16, però la grazia non è come la trasgressione, perché se la trasgressione è di uno solo, molti sono morti, a maggior ragione la grazia di Dio e il dono della grazia proveniente da un solo uomo, Gesù Cristo, sono stati riversati abbondantemente su molti. La grazia non è, dirà Paolo, come la trasgressione, riguardo al dono non avviene quello che è avvenuto in Adamo. In altre parole, questi confronti del non valorizzano di più la grazia e il dono di Cristo rispetto a quell'unica trasgressione che ha prodotto delle cadute e ricadute universali. Ritornando ai punti di struttura, il peccato è entrato nel mondo, così la sua naturale conseguenza ha prodotto la morte. La morte è la condizione in cui siamo a causa del peccato, ecco cosa abbiamo ereditato dal primo uomo. In altri testi è scritto che il salario del peccato è la morte. Il salario del peccato, quindi la paga del peccato, quello che entra nel mondo è la morte stessa. Parlare di morte, anche se non ci piace, significa comprendere un'altra morte che è accaduta nella storia, una sola, di una sola persona, che ha a che fare con la morte di tutti. Quindi se è vero che tutti sono morti, c'è qualcuno che muore da solo per dare vita a noi. Teniamo a mente questo confronto. Quindi il peccato entra, non c'era prima in quel giardino. Possiamo chiamarlo l'intruso. La morte è la conseguenza di questa presenza aliena, se possiamo dire così. Non avete mai osservato un'immagine che ci spinge a distinguere tra le cose che si ripetono qualcosa che invece è unica? Non so se avete mai visto quell'immagine che tra l'altro sono anche su Facebook, sono tanti numeri uguali e poi ce n'è uno diverso. E c'è scritto trova l'intruso. Bene, il peccato è così, entra in una realtà che non c'era prima. Ora cerchiamo di immaginare un lasso di tempo che intercorre tra i giorni della creazione, quelli nei quali sul far della sera Dio camminava nel giardino per dialogare e chiedere conto della responsabilità delle loro azioni, decisioni, quindi stiamo parlando anche dell'istituzione del lavoro che nasce nel giardino, per andare a un tempo successivo cercando di arrivare, in questo lasso di tempo, al Monte Sinai. Quindi faremo un viaggio virtuale tra il giardino e il Monte Sinai. È un periodo caratterizzato da una rottura delle relazioni, le quali lasciano entrare nello scenario omicidi, eccolo il primo, come quello descritto da Renato Toso, piuttosto un diluvio universale, unico e irripetibile.
Cosa manca? Cosa è necessario e che aiuti a dare un peso, un valore, come se ci fosse una bilancia, a dare una consapevolezza o che spieghi il peccato? Cos'è che era necessario sul Sinai che potesse dare un peso al nostro peccato? La legge. Una certa bilancia che comincia ad offrire un'unità di misura alla situazione. Versetti 13 e 14, l'Apostolo Paolo dirà: poiché fino, qui c'è l'arco temporale, alla legge, il peccato era nel mondo, ma il peccato non è imputato quando non c'è legge. Eppure la morte regnò, da Adamo fino a Mosè, anche su quelli che non avevano peccato, con una trasgressione simile a quella di Adamo, il quale è figura di colui che doveva venire. Adesso lo dobbiamo spiegare però. Per giudicare il peccato è necessaria la legge. La legge data sul Sinai finalmente offre un resoconto a tutto quello che è accaduto in quel giardino. Genesi 3. Se da una parte gli ebrei pensavano che senza legge non ci fosse peccato, Paolo dovrà chiarire questa distorsione e riaffermare che anche senza legge c'era sia l'intruso, il peccato, che le conseguenze che l'intruso ha portato con sé, la morte. Perciò Paolo sta dicendo: state attenti, anche se la legge non c'era prima, la morte è subentrata al suo tempo. Non è che quelle persone sono giustificate. Erano anch'essi, pur non essendoci una legge, una bilancia che pesava, nella stessa condizione. È una questione di universalità del peccato che Paolo riafferma. Quando gli ebrei, se ricordiamo anche ai tempi di Gesù, cercavano con quella legge e nell'osservarla di sentirsi migliori e legittimati ad essere i figli di Abramo. Gesù di contro afferma che quella legge mette solo in evidenza la necessità di ravvedimento. Non va oltre e non si può andare oltre. È solo una bilancia, dà il peso al nostro peccato. Paolo riafferma quella universalità del peccato che parte da un giardino come anche dalla stesura di un documento che attesti cos'è il peccato, ovvero la legge. Come possiamo osservare, tenendo a mente tutto il Decalogo, quella legge mette a fuoco una criticità che riguarda le nostre relazioni, quella con Dio, quella verticale e quella orizzontale con il nostro prossimo. Tutto quello che è accaduto a causa del peccato divinizza le nostre vite, le rende prettamente egocentriche, l'io è cresciuto a dismisura, il partner non è più un aiuto convenevole, piuttosto è un inciampo. La donna che tu mi hai dato è quella che mi ha fatto mangiare del frutto. E chi gliel'aveva insegnato ad Adamo quelle prime parole, se non le conseguenze di quell'intruso? La responsabilità individuale va verso la delega. Pertanto ci si giustifica, si colpevolizza gli altri, ci si esclude da un'analisi di se stessi, si manipola per un tornaconto. Con la legge è possibile un resoconto che prima non era possibile e ancora oggi ha la sua validità, fino a quando i nostri corpi saranno glorificati definitivamente dal Signore. Se si contabilizza qualcosa, se si prende coscienza del peso del peccato, che oltre a produrre la morte compie altri effetti, allo stesso tempo Dio può mostrare la sua gentilezza, la sua pazienza, in vista di un pentimento che sarà assicurato non dalla legge stessa, ma da colui, il secondo Adamo, che ha adempiuto per noi quella legge. Potrei formulare questa domanda ai nostri amici presenti e anche a quelli che ci seguono. In che termini ci distinguiamo da Adamo? In che termini ci distinguiamo da Adamo? E faccio questa piccola premessa che aiuti a darci una risposta. In quanto il peccato è entrato nel mondo e prendiamo le sue conseguenze dopo la caduta. Cioè, in che senso noi siamo diversi da Adamo, se il peccato è qualcosa che è entrato in un secondo momento?
Cosa ci distingue da Adamo? Possiamo dire che lui ha sperimentato l'assenza del peccato nella sua vita? Lo possiamo dire? Ecco, lui ha sperimentato l'assenza del peccato nella sua vita, era libero di adorare Dio, era libero e gioioso di produrre scelte che davano gloria a Dio. Noi per natura, ereditando la morte sia fisica che spirituale, non abbiamo avuto questa possibilità e in questo siamo diversi. In Cristo e nel credere nella sua opera iniziamo a vivere una vita che va in quella direzione. L'anima è salva, blindata nella certezza della salvezza, come anche siamo in cammino che è caratterizzato da continue riforme che producono la santificazione e consacrazione a Dio. In questo siamo diversi. Adamo non ha sperimentato gli effetti dell'intruso prima che manifestasse i suoi effetti nella sua vita, nelle relazioni tra moglie e marito e nelle generazioni successive. Aveva la scelta, il libero arbitrio. Noi abbiamo difficoltà a praticare questo libero arbitrio, in quanto siamo schiavi del peccato. Non ci illudiamo, senza Cristo, di essere in possesso del libero arbitrio. Siamo servi di quell'arbitrio, che è condizionato dall'intruso, che abbiamo conosciuto questa sera, che ha un nome. Pertanto lo scopo della legge non è quello di risolvere, ma solo di evidenziare un problema. E quindi anche prima del Sinai c'era il peccato e le sue conseguenze. Credo che gli ebrei pensavano che la legge serviva per risolvere. E così veramente sono stati messi in crisi dalle parole di Gesù. Ma la legge non serviva per risolvere. La legge serviva solo per dare un peso al peccato stesso. Domanda: basta solo evidenziare i problemi oppure è necessario anche risolverli? Quale sarebbe la cosa migliore nei posti di lavoro? Quante persone tirano su il problema e poi quando diciamo ma qual è la soluzione? È un po' più difficile tirare una soluzione. Basta solo evidenziare i problemi oppure è necessario anche risolverli? Quindi bisogna scoprire, conoscere e fare amicizia, concedetemi questo termine, con colui che risolve. Di chi stiamo parlando? Stiamo parlando proprio di lui. L'unicità del peccato di Adamo che ha portato la morte, come sua conseguenza, che è entrato nel mondo, fornisce un confronto con l'unicità di quella vita che ha determinato proprio la morte di Gesù ed è il perché le cose dovevano andare in quella direzione, per garantire e portare benedizione all'umanità. Vorrei leggere con voi insieme 2 versetti, il 10 e il 15 insieme. Se infatti mentre eravamo nemici siamo stati riconciliati con Dio mediante la morte del Figlio suo, tanto più ora che siamo riconciliati saremo salvati come? Mediante la sua vita. Andiamo al 15. Però la grazia non è come la trasgressione, perché se per la trasgressione di uno solo molti sono morti, a maggior ragione la grazia di Dio e il dono della grazia proveniente da un solo uomo, Gesù Cristo, sono stati riversati abbondantemente su molti. Mettiamo in relazione questi 2 versetti ed emerge questa piacevole realtà che è passata nella morte. Di fatto è un rovesciamento. Nel giardino era la vita, quella realtà è stata sostituita dalla morte come effetto dell'intruso. Ora la morte, quella nostra, ha bisogno di un estraneo a noi e alla realtà creata, quindi di un intruso affinché produca la vita. Quindi abbiamo a che fare con 2 intrusi. Il primo porta la morte e l'altro porta la vita. Non c'era prima Gesù, è un estraneo. È qualcuno che viene a noi per uno scopo. E questo credo che Paolo stia facendo in questa discussione, molto anche articolata. Quasi ci sono tante ripetizioni, ma in realtà sta dicendo che se è vero che c'è un intruso che porta la morte, altrettanto vero che c'è qualcuno che porta la vita. Pertanto sia Adamo che Cristo portano nel mondo qualcosa che non c'era prima. Siamo d'accordo? Entrambi sono espressioni di un cambiamento.
entrambi hanno il potere di colpire tutti, è vero, con il peccato di uno tutti hanno peccato, con la morte di uno tutti hanno la vita. Il primo indirizza la morte universale, il secondo offre un dono, questa sera parleremo ancora di dono, che è anche giustificazione per chiunque credere. Leggiamo il versetto 16 e parliamo proprio del dono. Riguardo al dono, dirà Paolo, non avviene quello che è avvenuto nel caso dell'uno che ha peccato. Guardate ancora questo modo di mettere in relazione i due Adamo. Perché dopo una sola trasgressione, una ne hanno fatta. Non ne hanno fatto 1.000.000, una. Dopo una sola trasgressione il giudizio è diventato condanna, mentre il dono, guardate, il dono diventa giustificazione dopo molte trasgressioni. Il dono diventa giustificazione dopo molte trasgressioni. Con Adamo si moltiplica la morte, con una sola trasgressione subentra la morte, con Cristo si moltiplica la vita, dopo molte trasgressioni, entrambi sono portatori di un cambiamento, in questo sono simili, ma anche producono effetti diversi. La grazia è sovrabbondante e si manifesta nel dono. La trasgressione che è stata pesata dalla legge trova finalmente un controaltare annunciato in tutte le scritture, proprio partendo da Genesi 3, quello di colui che l'avrebbe adempiuta per noi, nell'offrirci il dono che è un dono giustificante. Il dono ha come caratteristica intrinseca quello di essere accolto da chi lo riceve. Il dono dovrebbe motivare una profonda riconoscenza. Il dono quindi è per coloro che rispondono con fede. A volte pensiamo che la morte sia solo una specie di livella, come diceva Totò, ovvero il punto di fine, un azzeramento. In realtà quello che leggiamo come conseguenza del peccato, quindi la morte, è anche un dominio. La morte non è qualcosa che spegne solo, ma la morte è un regno, ha il suo re, ha il suo dominio, ha i suoi fedeli. È tutta un'altra storia. È qualcosa di attivo, non è qualcosa di passivo. Versetto 17. Infatti, se per la trasgressione di uno solo la morte ha regnato a causa di quell'uno, tanto più quelli che ricevono l'abbondanza della grazia e del dono. La morte ha il suo re e il suo regno. Purtroppo, ahimè, regna anche nelle nostre vite. La morte ha il governo di questo mondo, ma questo mondo è ancora nelle mani di Dio e nel dono giustificante di Gesù Dio si riappropria di ciò che è stato perduto fino a quando si riapproprierà di tutto creando dal vecchio qualcosa di nuovo. Perciò abbiamo una speranza anche di riconoscerci nel cielo, perché avremo un corpo glorificato che ci distingue gli uni dagli altri. Quindi dal vecchio Lui crea qualcosa di nuovo. Significa che ricorderemo qualcosa che appartiene al nostro passato. E questo è molto bello, perché Dio non cancella neanche la nostra memoria, ma la perfeziona, però sì. Alla croce inizia questo processo. Proprio lì le vite trovano vita eterna. C'è spazio anche per un ladrone al fianco di Gesù, ma ancora oggi c'è il peso della morte fisica, di una vecchia natura che recalcitra, di un corpo che incontra la malattia e la morte. E questo dobbiamo fare i conti. Alla croce si stabilisce la vita dell'anima che è già nell'eternità. Mi riferisco a chi crede e chi accoglie il dono giustificante, ma si ambisce all'eternità anche di un corpo glorificato che attende la risurrezione. Allora tutto è riunito, anima e corpo. Questa è la promessa che Dio ci fa. Mi chiedo se quanto affermato non produca gioia, appagamento, attesa, voglia di andare avanti per coloro che sono scoraggiati e oppressi, quando in precarie condizioni di salute. Sapere che proprio il tuo corpo, il mio corpo, quello che sta producendo forse anche in questo momento delle sofferenze, insieme all'anima saranno riuniti
e glorificati da Dio stesso. Adamo e Cristo sono portatori di una novità nel mondo creato. Adamo porterà le conseguenze del peccato, quindi la morte. Gesù dalla morte produce la vita. Sarà quell'intruso che farà parte della nostra vita nel credere che Lui l'ha prodotta. Cosa emerge dalla vita di entrambi, quindi di Adamo e di Cristo? Leggiamo il versetto 19. Infatti, come per disubbidienza di un solo uomo i molti sono stati resi peccatori, così anche per l'ubbidienza di uno solo i molti saranno costituiti giusti. Tra disubbidienza e ubbidienza c'è differenza. Una porta alla morte, potremmo dire in un altro modo, allontana da una relazione. L'ubbidienza produce la vita, genera la vita, alimenta la vita. Essa è portatrice di buone relazioni. L'ubbidienza dimira alla trasformazione delle nostre vite, oltre che beneficiare della giustificazione, ovvero appropriarci dell'atto legale di Dio che ci giustifica da tutto quello che la legge ci ricorda e che cataloga, che contabilizza, che pesa e ci dà le conseguenze. Come concludere questa riflessione? Con una nota di vittoria. Quando si esaminano le cose di Dio, quando si toccano le cose che lo riguardano, se ci è concessa questa analogia, allora possiamo raccogliere dall'Apostolo un inno di vittoria. La partita che stiamo giocando nella vita, come se fosse un incontro di calcio con due apparenti avversari forti, ha già il suo vincitore, che è Cristo. Nella sua morte ha portato vita a coloro che erano morti. Nell'adempiere la legge ci ha costituiti giusti davanti a Dio per la nostra incapacità di adempierla. Pertanto leggiamo gli ultimi due versetti, 20 e 21. La legge poi è intervenuta a moltiplicare la trasgressione, ma dove il peccato è abbondato, la grazia è sovrabbondata. Affinché come il peccato regnò mediante la morte, così pure la grazia regni mediante la giustizia, vita eterna, per mezzo di Gesù Cristo, nostro Signore. Tiriamo le somme di queste brillanti affermazioni di Paolo. Pensate come quella legge che avrebbe dovuto dare un peso alle nostre trasgressioni, essendo sottoposti ad un regno, quello della morte, che produce delle azioni degne di morte e che ci schiavizza in uno stile di vita, avrebbe sempre di più fatto notare, passatemi questo termine, come siamo combinati. Cioè saremmo stati sempre di più in difficoltà di fronte al peso della legge, all'esigenza che la legge rivendicava, ovvero avrebbe sempre di più evidenziato ulteriori trasgressioni, così dirà Paolo. Questa è la realtà. Ma esiste anche un principio che lascia intravedere una grazia sovrabbondante, traboccante, esagerata, come spesso diciamo anche nel nostro linguaggio, che sa risolvere e che trionfa sul peccato. Uno sguardo ai prossimi capitoli. Non abbiamo esaurito le questioni, perché il capitolo successivo ci dirà che il peccato è anche piacevole, ci attira. È come andare al barattolo della Nutella a chi piace. A chi piace la Nutella? Qui il pubblico ha alzato la mano. È come andare al barattolo della Nutella. Dovremmo fare i conti più avanti con i nostri desideri. Perciò il lavoro è ancora in salita. Quindi saremo continuamente condizionati dalle nostre scelte. E sto descrivendo i capitoli 6 e 7 di Romani. Quindi siamo ancora dominati da una certa forma di potere e dai suoi desideri che in Adamo il regno è stato inaugurato. Infine, concludo. Questa sera abbiamo parlato di due regni, quello della morte e quello della vita. Uno lo abbiamo ereditato, l'altro ci viene donato. Con il primo agiamo e pensiamo secondo l'etica di quel regno, di contro, con quello che ereditiamo in Cristo, conosciamo per grazia la vita,
facciamo crescere le nostre relazioni, imparando ad amare in maniera diversa, più indirizzata al prossimo, ma bisogna essere onesti nel ricordarci di un cammino che dobbiamo fare. Un lavoro di trasformazione della nostra vita. Si riceve il dono e poi si mette al lavoro. Quel dono lo si fa fruttare. La salvezza ha bisogno di santificazione, crescita, cambiamento. Possiamo anche alzare lo sguardo a Dio e incontrare la sua santità, senza farci condizionare dal nostro peccato, perché sia le esigenze di Dio che i requisiti per accedere a Lui sono stati riconquistati da colui che ha inaugurato quel regno, estraneo a noi, proveniente da Dio e per conto di Dio, Cristo Gesù, morto e risorto. Rileggo il versetto 21 e ci salutiamo. Affinché, come il peccato regnò mediante la morte, così pure la grazia regni mediante la giustizia a vita eterna, per mezzo di Gesù Cristo, nostro Signore. Dio vi benedica e buona serata.